hai capito che ce l'ho fatta spostare la coppa nuova? eh certo, ah c'è uspia c'è un pedale ai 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 se stacca di colpo fai un attomo della madonna eh giusta giusta non è male eh ma quello lì l'unico con la nostra che è bassa è far così eh tu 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 dopo non ti si incuzza eh devi appoggiare devi appoggiarla eh ma se ti appoggi ti rimane lì vedi? se ti si appoggia e ti si gira allora si ma non è scendere è saltare con la ruota davanti quando sono sopra devi appoggiarla non devi andare lungo perché se vai troppo lungo ti vai fuori ti punta esatto però non è giusta eh si si è bella però è bellina e allora? e la cessione dei cani morti la cessione dei cani morti e stupido eh devi appoggiare sul davanti e fermarti dopo lo tiri fuori piano piano io non riesco a saltare come ha fatto lui perché se sbagli fai vedi? perché se arrivi lì troppo poi ti si ingira e poi quando sei lì piano piano la tiri fuori è stupida poi non lo digerisco no no ma poi saltare rischi se arrivi qua con la ruota dietro come ha fatto lui eh ho capito ma se te l'abbassa troppo fai hop è la logica non devi farla saltare vado giù adesso metti sui piedi metti sui piedi e tiralo avanti viene giù da sola è quello che devi capire che piano piano viene giù da sola tanto non ti parte via no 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 non ti parte giù dai dai appena tocca al dietro si ferma non è ancora toccato tiralo avanti ancora un pezzo ma che mi faccia il coglione no tira avanti scusa eh così quando è così vedi che non ti punti più non puoi più impuntarti non puoi più impuntarti non puoi più impuntarti no ma la via più no a me la difesa lì mi ha dato la sensazione delle gampe per aria e lì sei lì così se gli dai un colpetto ma non è solo queste tutte tutte mi danno quell'idea lì e la nostra tocca sotto la pecca di questa che tocca sotto piatto e vedi poi rischi di più così perché ti eh sì perché dondola dopo ti si gira non è ma che dopo dondola troppo finché cominci a aver paura se si chiude ti giù anche lui come cacchio fa andare su così piano sa solo lui capito